Il ciocca del grande attore A, E, I, O, U, O, A, O K, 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 K Che cosa stai facendo? La scuola sta organizzando uno spettacolo teatrale Faccia esercizi vocali Ma, me, mi, mamu E' bello vederti così impegnato Spero che vada tutto bene Tate Che cos'hai? Vedi, oggi è a scuola Accidenti, Nobita, non ti vergogni Come un cane Un attore cane Si dice di chi è assolutamente incapace di recitare Ecco cosa sei, un incapace E con la tua pessima recitazione rovinerai lo spettacolo Sì, ha ragione La mia sublime interpretazione sarà sprecata Ah, ragazzi, non esagerate Abbiamo appena iniziato a provare Sì, infatti Nobita, avanti, mettici un po' di impegno Va bene E' cattivi Però hanno ragione, non so proprio recitare Non dire così, non è vero Aspetta Coraggio, fammi sentire Leggi una battuta da questo fumetto Chiunque mette in pericolo la pace nel mondo è mio nemico Perciò dovrete vedervela con me Fatevi sotto, farabutti Non puoi semplicemente leggere Mettici un po' di sentimento Ma come, più di così? Lo hai fatto? Lascia perdere, tanto a chi importa di me Dai, non ti abbattere Non ho altra scelta Regista robot e ciocca del grande attore Con questo piccolo aiuto la tua sarà un'interpretazione commovente e indimenticabile Sarai in grado di convincere chiunque Resto comunque un pessimo attore Ora non pensarci, prova Nobita Guarda che cosa ho trovato Dove l'hai trovato? Credevi forse di potermelo nascondere? Peggio per te Per punizione resterai senza merenda Oh no Nobita, prova a usare le tue doti recitative per intenerire la mamma Motore, azione Ho tanta fame Mi mancano le forze Per favore Oh sì, buona Dammi qualcosa da mangiare Ti prego, mammina Oh, perdonami Nobita, non sapevo che avessi tanta fame Ecco, mangia, sono tutti tuoi Grazie mamma E stop! Mi sto, sei stato bravissimo Grazie a te potrò dimostrare a tutti di essere un grande attore Vedrai, li farò restare a bocca aperta Shizuka! Ciao Nobita Come va? Stai provando la parte? Se vuoi io posso darti una mano Ti ringrazio Ma non ce n'è bisogno, davvero? Vedi Nobita In una recita scolastica non è importante se sei bravo oppure no Ciò che conta è l'impegno che ci metti Già, proprio così Hanno ragione Non prendertela per quello che ti dicono gli altri E pensa a fare del tuo meglio Ciao Ma... Parlano così perché pensano che sia una schiappa Nobita, viene a giocare a baseball? Tanto poi mi fanno fare il raccatta palle Che cosa hai detto? Eh, mi dispiace ma non posso Come? Stai per caso rifiutando il mio invito? No, ecco io Però aspetta Doraemon, il Chuck del grande attore Eccolo Motore Azione Che cos'hai? Che dolore La pancia mi fa tanto tanto male Piantala Lo so che è una delle tue solite scuse Sai, John Io credo che sia la verità Su serio ti senti male? No, non è niente Con un po' di riposo starò meglio Io vorrei tanto giocare a baseball con voi, John Davvero Non ti preoccupare Se vuoi ti portiamo subito all'ospedale Sei molto gentile ma lo accompagno io Ne sei sicuro? Allora guarisci in fretta Ehi, John, è la partita Scusa, Suneo, ma mi è passata La voglia di giocare Evviva! Vadi andare a casa? Stop! Che cosa? Vuoi dire che stavi recitando? Esatto Una grande interpretazione Non trovi anche tu Chiunque è in grado di fingere di avere mal di pancia? Guarda che non so fare solo quello Sono capace di calarmi in qualunque ruolo Calarti in qualunque ruolo? Certo, riuscirai persino a farti credere Che lo stufato di John è una vera prelibatezza Ora non esagerare Ah, davvero? Ecco, ti ho servito Allora, perché hai lo stufato di John a casa tua? Me lo ha portato poco fa Suneo, sorpresa Già, ma quello è il tuo Sì Oggi la mamma e il papà non erano in casa Così ho sfruttato il mio talento in cucina Per preparare lo stufato Ma quando ho finito, Joico era inspiegabilmente scomparsa Non volevo che andasse sprecato E l'ho portato a te Puoi mangiarlo dopo la partita? E così lo ha lasciato qui Sei ancora in tempo per tirarti indietro? Lascia perdere Motore Azione No, Vika, no, ti prego, non farlo L'amaro, il salato, l'acido e il piccante Si fondono in una perfetta armonia E l'odore da prima inquietante Provoca un brimido lungo la spiana Gli strani ingredienti impossibili da identificare Donano al piatto il loro sapore forte e deciso E unendosi ti frascinano in un vortice di assurda squisitezza Un'esperienza un passo dalla perfezione Sublime Era davvero disgustoso Torniamo a casa No, non posso tornare a casa Prima di aver dimostrato a Shizuka come recito bene Beh, allora, buona fortuna C'è una rapina, chiamatela polizia Non muovetevi, fermi tutti a spara Shizuka Motore Azione Avan, datti una mossa Sto facendo più in fretta che posso E tu chi sei? La gente mi chiama Nobita Manolesta Nobita Manolesta, hai detto? Attento, Nobita Getta quel fucile, conto fino a tre Dopodiché dovrai fare i conti con la mia amica fidata Ragazzino, non dire sciocchezze Nessun bambino va in giro con una pistola Tu dici, vediamo se hai ragione Dai, uno Due Va bene, mi arrendo Mani in alto Fermo, sei in arresto Nobita Grazie mille, sei stato un vero eroe Lo sai, il pericolo è il mio mestiere E stop Mamma, che paura Bravo Grazie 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 a tutti Sabato ci sarà uno spettacolo a scuola Recito anch'io, ovviamente non mancate Grazie Ehi voi, perché state facendo del male a questa povera tartaruga? Liberatela immediatamente Neanche per sogno L'abbiamo catturata noi, è nostra Tra un po' dovrebbe entrare in cena Per dirti cosa fare Grazie signore Urashima, mi ha salvato la vita Mi piacerebbe invitarla al palazzo del drago Al palazzo del drago, non lo conosco, dove si trova? Si trova in fondo, in fondo, in fondo al mare Come in fondo al mare? Mi dispiace tanto, ma non posso Tra poco entra in scena Non ti preoccupi, ci pensiamo noi Conto soliti Motore, azione Eccolo, sta in trago Sì, è lui Scusa se ti disturbo Mi sai dire dove si trova il palazzo del drago? Da questa parte, segui la corrente Flap, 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 flap Bravissimo! Bravo! Bravo! Il mio bambino! Mi dedicherò un piccolo bis da questa parte Segui la corrente Flap, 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 flap 즐boare, rindo, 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 rindo... T' motto, rindo, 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 rindo... Microbross